Ciao a tutti ragazzi dallo Strano, oggi nuovo video. In questa rubrica parleremo dei loadout. Il loadout è l'equipaggiamento con cui un giocatore affronta le giocate domenicali o anche i tornei. Fatemi sapere se questa rubrica è di vostro gradimento in modo che io possa portare continuamente contenuti di questo tipo. Ciao ragazzi! Ciao ragazzi, oggi nuovo video con il mio secondo loadout. La mia medica è sempre una combat con protezione alle ginocchia e inserti per gomitiere. La parte inferiore è un pantalone Atax urbano della 𝙎𝙯𝙯𝙯, mentre la parte superiore è una combat shirt della 𝙎𝙯𝙯𝙯 colorazione coyote, anche questa con gli inserti per inserire le protezioni in gomma piuma. Per la testa uso un caschetto della 𝙎𝙯𝙯𝙯 Type BJ con telino multicam, varie patch, varia roba e setup per la telecamera, GoPro Session e power bank. Protezione per il viso invece è una rete FMA con attacchi diretti per il caschetto e sgancio rapido. Come tattico utilizzo un plate carrier buckle up. Buckle up cosa sta a significare? Che la parte frontale si toglie tramite delle clip ed è intercambiabile a seconda di quello che volete posizionare sul frontale. Per esempio ho un M4, utilizzo tasca portacaricatori per M4. Se avete anche un MP5 esiste la tasca apposta per i caricatori dell'MP5 e voi semplicemente sganciando, attaccando col velcro e siete pronti per l'MP5. Tolgo un attimo questo. Lateralmente ho alla mia sinistra una tasca portapallini e una tasca portacaricatori per pistole. Alla mia destra invece ho una tasca porta tutto per cellulari, merendine, snack e una tasca porta radio. Non utilizzo nemmeno in questo cinturone, ho solamente una cinta. Che cinta è? Amazon. Una cinta, una bella cinta, dove alloggio solamente la tasca porta caricatori esausti alla mia sinistra. E come guanti questi sono i semplici e classici free solder su Amazon, penso che ci abbiate un po' tutti. Scarpe, le classiche scarpe da trekking, comode, adatte alle giocate domenicali. In una situazione di torneo magari non sono le più indicate perché non c'è tanta impermeabilità, però per le giocate domenicali va benissimo. Come arma utilizzo un G&G CM16 SR XL, come primaria utilizzo quasi sempre questa. Ragazzi, questo è il mio secondo loadout, la mia seconda mimetica, il mio secondo stile. Utilizzo di meno rispetto al primario, il primario è multicam, un po' più mimetico diciamo così. Per le giocate domenicali va più che bene. Un saluto. Vi è piaciuto? Allora se vi è piaciuto lasciate il like e magari ricondividete, così se vedo che è di vostro gradimento usciranno periodicamente questi loadout. Grazie ragazzi. La parte superiore invece è una combat shirt 𝙎𝙯𝙯𝙯 con l'inserto per le gomitiere. State là, ride molto British. Ma 6. La parte superiore invece è una combat shirt della 𝙎𝙯𝙯𝙯, 𝙎𝙯𝙯𝙯. No, lo fai apposta. Perché ho comprato da laser game.